Di Vittorio Sereni, Piazza Assorto nell'ombra che approssima e favana questa che mi chiude d'una sera, anche più vano di questi specchi già ciechi, io non so, giovinezza, sopportare il tuo sguardo da Dio. Ma della piazza a mezzasera vince i deboli lumi la falce d'aprile in ascesa. Sei salva e già lunare che trepida grazia la tua figura che va.